Direttore, un collegamento dalla valle alla città e dalla città alla valle, per chi arriva e anche forse per conoscere veramente. Sono due aspetti della stessa città, che ognuno ha le proprie caratteristiche e le proprie peculiarità. Oggi cerchiamo con questo progetto condiviso non solo con la Curia ma con Copiculture, che ha voluto sostenere questo progetto assieme a noi. Mettiamo in relazione due parti di una città meritevole di essere visitate, meritevole di essere offerte ad un pubblico non solo della valle, ma un pubblico che possa apprezzare e ammirare le bellezze di Agrigento nella sua totalità. Padre Pontillo, direttore per i beni culturali della diocesi, cosa sta succedendo oggi ad Agrigento? Finalmente valle e città si stringono in un abbraccio? Potremmo dire che l'Acropoli e l'Agorà si uniscono con questo progetto del biglietto combinato che mette insieme i siti del parco archeologico in Agrigento e i siti del percorso Artefede e Mudia sul colle di Agrigento. Permetterà al visitatore di avere una visione completa di quella che è l'offerta turistico-culturale della città di Agrigento. Una collaborazione importante tra la diocesi e il parco archeologico, Mudia con la società Ecclesia Viva e anche Copiculture, che garantiscono poi con Antos i servizi di accoglienza e di fruibilità. La cattedrale, il Museo diocesano e Santa Maria dei Greci con la Valle dei Templi e il Museo Pietro Griffo, un percorso che permette di comprendere 2500 anni di storia in pienezza. Questo biglietto include anche dei nuovi percorsi, aprite pezzettini della città che magari non erano assolutamente fruibili. Pezzi di città e pezzi all'interno dei grandi siti. All'interno della cattedrale non c'è solo la visita all'aula liturgica, che abitualmente si può fare anche durante le celebrazioni, ma ci sono all'interno della cattedrale almeno 4 percorsi che permettono di approfondire il tempo, le trasformazioni. L'ultima chicca è il percorso digitale che è stato inaugurato qualche settimana fa e che fa parte anche dell'offerta del biglietto combinato. Signor Sindaco, è un primo passo questo biglietto, ma potrebbero esserci altri siti che accedono? Sì, questo è un passo che abbiamo voluto già da tempo, almeno io già ne parlavo con gli altri attori oggi qui presenti da quando mi sono insediato. È importante portare, perché qual è l'obiettivo? Portare quella grande massa di turisti che visitano la Valle dei Templi, portarla in città, così incentivandoli con il biglietto unico e anche col trasporto delle navette. Gli altri siti sono sicuramente, ne abbiamo già pronto a disposizione il monastero di Santo Spirito, dove c'è è bellissimo anche come chiostro ma anche come museo all'interno. Poi abbiamo già a completamento l'ex collegio dei padri filippini, dove lì abbiamo anche una pinacoteca meravigliosa, e così anche a brevissimo il museo civico, dove ci sarà la collezione Sinatra.